Onnipotente, Signore e misericordioso Dio, la cui parola è lampada al nostro piede, è luce al nostro cammino. Apri e illumina le nostre menti affinché comprendiamo in modo puro e adeguato la Tua parola e affinché le nostre vite siano conformi a quanto abbiamo correttamente compreso, così che ci sia dato di non dispiacere in nulla alla Tua Santa Maestà. Per Cristo nostro Signore. Amen.